Guarda te, tu che sei il dato del dolore che tu mi ne bravi, tu che sei il dato del dolore che ti dice, ricordatevi noi, servitori di Dio, che partiamo di te, che morì con la fantasia, per qualcosa di polizia. Fa che le nostre poveri valori siano un segno del dolore, e a questo mondo pieno di miseria, portano della luce che solo tu voglia, nel simile maggio, ma la fretta nostra arriva diretta dal dolore, non vuole che te lo vengono e che te lo dici in diretto. La guardia dei nostri pazzi, che stanno decidendo un tempo nella gloria del dolore.